Buongiorno a tutti, siamo qui al luogo di Aimee Nadia in via Montecuculi 6 a Milano e io sono Alessandro Negrini che con Fabio Pisani siamo gli chef e i patron del gruppo Aimee Nadia. Oggi parleremo di un piatto icona di questo luogo che è un po' anche un piatto icona dell'Italia, quindi una zuppa, la mitica ormai zuppa etrusca. Il luogo di Aimee Nadia apre i suoi battenti nel 1962 e la zuppa etrusca nasce proprio lì, in quel periodo. Aimo diede questo nome alla zuppa etrusca perché, leggendo di questa civiltà straordinaria, si racconta che in questi cocci, analizzandoli con i meccanismi scientifici, vennero trovate delle sostanze simili al cavolo nero, alle fave secche, e quindi questa scoperta di questi cocci con questi ingredienti così antichi al loro interno, Aimo decise di chiamarla zuppa etrusca, e immaginare di mangiare qualcosa che abbia una radice così lontana già è affascinante. La zuppa etrusca è un'idea di una ribollita toscana e negli anni si è evoluta con la società, è diventata un po' più morbida, è cominciata a diventare più un minestrone, no? Siamo a Milano, il minestrone alla milanese, e io e Fabio abbiamo portato con Aimee Nadia delle modifiche che tutt'oggi è un piatto che noi serviamo e tutt'oggi i nostri clienti sono affascinati da questa complessità gustativa e anche da questa ricchezza di gusto. Il primo passo per fare la zuppa etrusca sono i legumi, la cottura dei legumi. E qui abbiamo 3 tipi di legumi. Abbiamo il cecio, ok? In questo caso arriva dalla Murge, quindi dalla Puglia. Abbiamo il fagiolo cannellino, dalla Toscana. E abbiamo il nostro diamante, che è il fagiolo di Sorana, che è un fagiolo che accompagna questa zuppa dagli inizi, quindi ci piace continuare a supportare questi agricoltori. Il primo passaggio per cuocere i legumi è metterli a bollo. L'acqua nei legumi, io dico ai miei ragazzi di mettere 8 volte il peso del legume. È importante che il legume cuocia in abbondante acqua, proprio perché più che una cottura si può parlare di reidratazione. Ora i legumi vanno messi in un luogo asciutto e fresco per 24 ore. Passate, questa giornata di riposo, il fagiolo assumerà una consistenza diversa e sarà pronto per essere cotto. Per cuocere i legumi è molto semplice. Noi mettiamo uno spicchio d'aglio intero in ogni preparazione, 2 foglie di salvia, un goccio d'olio extravergine di oliva. Come vedete abbiamo 2 tipi di cotture diverse. Qui nell'acciaio cuoceremo i nostri cannellini direttamente su una fonte di calore. Perché faccio questo? Perché a me questo fagiolo non interessa tenerlo intero, perché farò una crema con questi fagioli. I ceci e i fagioli di Sorana li cuocio nel coccio perché voglio utilizzare una tecnica di controllo, quindi li andrò a mettere in forno a 120 gradi, 130. Ed ecco qua. 1 ora e mezza circa di cottura, ma 1 ora e mezza circa di cura. Il racconto della ricetta della zuppa etrusca è l'occasione perfetta per lanciare questo meraviglioso libro che ho fra le mani, che si chiama Originali e Gourmet Vegetali, che rappresenta la massima espressione delle ricette vegetali dei grandi chef e colleghi italiani. Un'occasione per riprovarle a casa e soprattutto un'occasione per seguire precisamente la ricetta della zuppa etrusca. Uno dei legami di questa ricetta è l'olio extravergine oliva e salvia, rosmarino e aglio. Noi per questa ricetta usiamo un po' una tradizione tipica toscana, quella di farsi l'olio all'aglio con le spezie in cucina, e per fare questo abbiamo bisogno di un mortaio. Mettiamo il rosmarino, salvia all'interno, abbiamo il pepe, voilà. In questo caso abbiamo addirittura l'aglione della Val di Chiana. Si può mettere anche tutto, anche la pelle, la buccia. Dobbiamo aromatizzare l'olio, quindi guardate che fette meravigliose che ha. Andiamo a rompere il nostro aglio, tutte le spezie.
È importante creare una crema. Perfetto, andiamo a metterci poi l'olio. Si sente già la caratteristica proprio del territorio toscano, l'aglio, il rosmarino, la salvia. Amalgamiamo bene. Ora, questo olio aromatizzato io consiglio di farlo nello stesso momento in cui si mettono a mollo i fagioli, così il giorno dopo sarà molto molto più forte. Ed ora è arrivato il momento di mondare le verdure. Ho tutti gli ingredienti per fare la mia zuppa. Vado a lavarli. Mentre io pulisco le verdure, a fianco a me metto una pentola di acqua. Perché tutte le parti che non finiranno nella zuppa finiranno in questo brodo che sarà poi utilizzato per costruire la zuppa. La verza. Molti di voi prendono la verza e tolgono queste foglie senza sapere che la verza in realtà ha delle foglie, di questa verza qua ha delle foglie gigantesche che sono già state mondate e quindi questa è già tutta parte edibile. Va trattata come se fosse una torta, quindi bisogna tagliare tutta la verza e vedete c'è la parte esterna ricca di sapore, la parte interna sempre buona, molto più morbida da mangiare anche cruda con meno forza. Quindi io userò una vera e propria fetta di questa mia verza per 4 persone. Questa è la quantità giusta, però ho tutti gli umori, le sensazioni della verza. La metto nel lavandino. Poi il cavolo nero. Il cavolo nero si prende questa parte qui iniziale e si tira ottenendo questo gambo qua, ok? Questi gambi che sono già qui comincio già a inserirli all'interno del mio brodo, ok? Le foglie del sedano andrò a mettere queste nel brodo. Poi abbiamo il porro, si pulisce così. Per la mia ricetta ne basterà metà. Questa parte verde più tenace andrà anch'essa nel brodo. Abbiamo le coste. Questa parte della radice la metto all'interno del brodo. Continuiamo, vediamo le nostre patate. Il bello di utilizzare tutte le parti è che si concentrano anche i sapori. La buccia ha un gusto diverso dall'interno e quindi nel brodo si esalterà questa differenza. Voilà. Fagiolini. Okay. Poi abbiamo dei bellissimi piattoni verdi. Questo dei fagiolini è un lavoro che si può fare ai bambini tenendoli in cucina vicino a noi e fargli fare dei piccoli gesti culinari per inserirli nel mondo del cibo e inserirli nel mondo della cucina. Questo è un passaggio che poi gli rimarrà nei ricordi. La cipolla. Allora, cominciamo con la nostra verza. Andiamo a pulire la verza, vedete qui abbiamo queste parti che vanno all'interno del nostro brodo che sta cominciando a bollire. Allora, il taglio della zuppa è fondamentale, cioè bisogna avere accortezza di fare, senza essere troppo pignoli, dei quadratini così. Il taglio della verdura è funzionale al tempo di cottura, tagli piccoli, tempi piccoli, tagli grandi, tempi grandi. Anche del porro dobbiamo cercare di ottenere dei quadrati, quindi andiamo a tagliare delle strisce di circa 1 centimetro per poi ottenere dei quadrati. Allora. I fagioli intanto continuano la loro cottura, vedete questa è la cottura giusta del cannellino, ci deve sobbollire.
cipolla, e facciamo anche qui delle losanghe. Il cavolo nero, trattato come la verza, deve essere a cubettoni, ovviamente essendo una verdura non uniforme non possiamo parlare di quadrati, ma diciamo di tagliare dei pezzettoni che abbiano un'omogeneità. Passo i fagiolini. La zucchina. Ci sono delle verdure che si possono mangiare da crude come la zucchina, quindi non ha bisogno di una cottura lunga, mentre invece il sedano, la carota o la patata hanno bisogno di una cottura lunga. Ecco, capire bene le cotture differenti delle verdure aiuterà poi a avere un ordine gustativo all'interno della zuppa. Vedete anche le parature per fare il cubetto, se volete che la zuppa abbia un'estetica, io le metto nel brodo. Mi raccontava Aimo che a Milano non si mangiavano così tante verdure nella normalità della cucina, anche i piatti tipici milanesi non erano così ricchi di verdura e sono stati proprio i ristoratori toscani, i ristoratori pugliesi quando sono arrivati a Milano a cominciare a dare una ricettazione a queste verdure come le cime di rapa, il cavolo nero, no? E la cosa interessante è che questo piatto si può consumare anche il giorno dopo. È un lavoro lungo questa preparazione, quindi avrebbe anche senso farne un po' di più, no? E farne un po' di più significa tenerla, tenere la zuppa in frigo, prenderne un mestolo e scaldarla, ribollita, aggiungere un filo d'olio, magari cambierà un po' la consistenza, ma sarà sempre buona, no? Il fatto di lasciare il cibo cotto a una temperatura, questo lo fa anche leggermente fermentare, è proprio una concentrazione di sapori. Il cibo riscaldato, se è di partenza eccezionale, sarà ancora più buono. Ora abbiamo le erbette, gli spinaci, le biete, che sono la parte verde morbida di questa cottura. Ora metterò gli spinaci all'interno dell'acqua. Le erbette hanno la foglia e il gambo. Il gambo lo tratterò come ho trattato le altre verdure, la foglia invece la lascerò da mettere in ultimo in questa zuppa per permettere al commensale, a chi lo mangerà, di avere queste sensazioni diverse. Ed è bello pensare che anche d'estate, ovviamente d'estate ci saranno le fave, i piselli, i bruscandoli, i levertis, no? Si possono mettere all'interno di questa zuppa tutte le verdure che avete a disposizione, purché tenete sempre conto del loro tempo di cottura e anche della loro combinazione di sapori. Nella nostra zuppa c'è il farro. Cominciamo a utilizzare il famoso olio aromatizzato. Vado a prenderlo in affioramento, non importa se ci sono dei pezzettini di prodotto. Andiamo a prendere il farro, facciamo 4 manciate, come faceva la nonna a pesare. Rosoliamo il nostro farro e andiamo a bagnare con il nostro meraviglioso brodo. Ovviamente si può sostituire il farro con un altro tipo di cereale, si può usare l'orzo, il miglio, addirittura il riso. E chissà gli Etruschi quale cereale utilizzavano? Forse il farro. La cottura è molto semplice, come un risotto, quindi lo facciamo cuocere fino a che saranno passati 20-25 minuti. Ed ecco qua, il farro è cotto, come potete vedere ha questa consistenza, quasi un risotto ma asciutto, ok? Ed ora andiamo a vedere i nostri fagioli, se sono cotti. Qui abbiamo i nostri ceci, i nostri fagioli, sentite che profumo. È fondamentale, vedete, la perfezione della cottura, la morbidezza
e la sua integrità. Io dico sempre un palloncino pieno di crema. A questo punto mettiamo il sale. Ed ecco i cannellini che invece sono cotti. Ormai è passata un'oretta. Come potete vedere non abbiamo la struttura dei fagioli che abbiamo cotto nel coccio, ma non importa perché dobbiamo creare una crema molto liscia. Per fare questo utilizziamo un blender. Andiamo a mettere la nostra crema di fagioli, una buona quantità di olio aromatizzato. E una buona quantità poi di olio extravergine per creare proprio questa emulsione. In una ricetta come questa ci va una quantità d'olio generosa. Si può chiudere e frulliamo. Una volta emulsionata dobbiamo ottenere una crema liscia e molto chiara. Allora, abbiamo le verdure tagliate, abbiamo il nostro brodo, non ci rimane altro che comporre la zuppa. Per fare questo abbiamo bisogno di una casseruola. Ritorniamo col nostro olio aromatizzato, ok, all'aglio e spezie. Andiamo a mettere un po' di questo sapore. Aggiungiamo una manciatina di semi di finocchio. Dell'altro olio extravergine e cominciamo la nostra cottura. Come prima verdura andremo a mettere sedano, porro e cipolla. Cominciamo la rosolatura, 5 minuti per ogni fase. La prima fase il soffritto. Aggiungiamo le carote. Mettiamo un goccio di brodo per aiutare la cottura. Aggiungo un po' di sale, ricordandovi sempre che le verdure hanno bisogno di pochissima salatura perché hanno già tutti gli umori, tutti gli equilibri che necessitano da sole. Impostiamo il nostro timer a 5 minuti e concluderemo la prima fase. Aggiungiamo le verdure che hanno una cottura media. Quindi abbiamo i gambi delle coste, i fagiolini e i piattoni, le patate, i cavoli e la verza. Aggiungiamo un mestolino di brodo. Come vedete c'è pochissimo brodo in questa fase, proprio perché le verdure sono ricche di acqua e non hanno bisogno di ulteriore acqua per conservare i loro sapori. Ed è fondamentale avere l'accortezza di curare la cottura. Curare la cottura significa stare qui. I 5 minuti non possono essere abbandonati, queste verdure devono essere qui e controllati, quindi coprire per mantenere l'umidità, quindi il vapore che non esce e rimane all'interno per i restanti 5 minuti. Ed eccoci qua, che meraviglia, ci siamo quasi. Aggiungo le ultime verdure, quindi le zucchine, le biete, gli spinaci e quei fiori di zucca che erano rimasti attaccati alle zucchine che non ho voluto buttare. Andiamo ad aggiungere del brodo, anche qui pochissimo. Aggiungiamo un po' di pepe. Procediamo con altri 5
Ci siamo, vedete, tutte le verdure hanno la loro cottura perfetta, proprio questo succo, no? Un concentrato di sapori, di verdure, con tutte le verdure integre con la loro consistenza. Possiamo aggiungere il nostro farro. Aggiungiamo i ceci. Aggiungiamo i fagioli di Sorana. Ed ora andiamo a mettere il legame di questa zuppa, queste cotture differenziate ma concentrate che si legano con la crema di cannellini. Questa è la consistenza perfetta della zuppa, vedete? Deve essere un cucchiaio pieno e non brodoso. Vi do un altro segreto? L'ideale è consumarla intorno ai 55 gradi per assaporare al massimo tutte le verdure e soprattutto la crema di fagioli e soprattutto non scottarsi. Andiamo a metterci un goccio d'olio e l'ultimo tocco, che è il fiore di finocchio, il polline della fioritura del finocchietto selvatico. Ed ecco qui un piatto che arriva dalla tradizione contadina e che finisce nell'alta cucina vegetale. Siamo giunti alla fine di questa ricetta, un saluto agli amici di Tella Squisita, vi invito a riprodurre questa ricetta a casa e se proprio non ci riuscite vi aspettiamo al ristorante da mangiarla. Ciao!